Verbo saltare, springen, springen, presente, presenz, io salto, ich springe, tu salti, du springst, lui salta, er springt, Noi saltiamo, wir springen, voi saltate, ich springt, loro saltano, sie springen, saltato, gesprungen, gesprungen, Passato prossimo, perfekto, io ho saltato, ich bin gesprungen, tu hai saltato, du bist gesprungen, Lui ha saltato, er ist gesprungen, Noi abbiamo saltato, wir sind gesprungen, Voi avete saltato, ihr seid gesprungen, Loro hanno saltato, sie sind gesprungen, L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum, Io saltavo, ich sprang, Tu saltavi, du sprangst, Lui saltava, er sprang, Noi saltavamo, wir sprangen, Voi saltavate, ihr sprangt, Loro saltavano, sie sprangen, Futuro semplice, Futuro eins, Io salterò, ich werde springen, Tu salterai, du wirst springen, Lui salterà, er wird springen, Noi salteremo, wir werden springen, Voi salterete, ihr werdet springen, Loro salteranno, sie werden springen, Il condizionale presente, il congiuntivo imperfetto, Il condizionale presente, il congiuntivo imperfetto, Vengono tradotti dal preteritum del coniuntiv 2, Io salterei, ich sprang, Tu salteresti, du sprangst, Lui salterebbe, er sprangst, Lui salterebbe, er sprangst, Lui salterebbe, er sprangst, Lui salteremmo, wir sprangern, Du strick, luciuntific kel scarce, Lui salterebbe, er sprangst, Le som violetnos k の districts, gil! Habba vook. Man looks che ten fort, Fatalp. Autore dei sorrisi